Ciao, scusa la bottiglia io voglio, vinci la vetta della torre antica, passero solitario alla campagna cantando vai, finchè non more il giorno, ed erra l'armonia per questa valla. Vive, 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 bello, dai facciamo un po' il trenino, ciò, ciò, dai, alea, vai. Dai, avanti, è buono, è buono, è buono, è buono, da una messa a cuota, dai dammene un po' che c'è, no ma qua c'è troppo poco, dai, dammene un po', dai, mi do il piacere, voglio tutta la bottiglia, io questa me ne faccio, però se non mi sta, no niente, mi sta nel pernecci. Oh, finalmente, ecco voi il CNP, mal d'austano, uniamo mal d'austano. Com'era quella, ah sì, noi siamo la vega, ce l'abbiamo duro, noi siamo banani, dobbiamo marciare su Roma. Ecco l'acqua, falta di poltina. Noi siamo lampolle. Noi siamo gli utili. Noi siamo. Noi siamo. Grazie a tutti.